Suley Diallo, sono gambiano. Ho lasciato il Gambia il 4 dicembre 2015 e sono arrivato in Sicilia 28 febbraio 2016. Prima vivo in Milano, adesso vivo in Rossano, Reggio Calabria. Sono nato il 26 maggio 1989 in Banjul, capitale del Gambia. Quando sono in Gambia, sono il presidente degli studenti dell'università perché studiavo scienze politiche e questo tempo in Gambia era la dittatura. Ho fatto una manifestazione una volta, loro mi hanno preso. Sono andato in carcere, ho cominciato a fare ancora delle riunioni clandestine e ho creato un'altra manifestazione. Sono venuto a casa mia, non volevo partire, ma mia famiglia mi ha dato la pressione di uscire dal Gambia. Io decido di partire, sono partito in Senegal, non mi sento sicuro, ho deciso di andare in Libia, ho lasciato il Senegal, sono andato in Mali. In Mali ho pagato il pullman, mi ha portato in Burkina Faso. In Burkina Faso ho avuto un problema perché se loro ti vistono partire, loro pensano tu vai come clandestino per andare in tu devi pagare la polizia, tutte le frontiere tu devi pagare. Ho fatto così, ho pagato, fino a sono arrivato in Niger. Sono rimasto lì una settimana, ho fatto piccoli lavori per conoscere le strade per andare, perché in Niger per andare in Libia tu devi pagare gli arabi per andare, il deserto nessuno può attraversarlo con piedi, solo tu paga, loro ti portano, ma loro lo fa clandestinamente perché questo tempo era illegale di andare in Libia così. Noi abbiamo pagato, ho fatto 4 giorni dentro il deserto, ho visto tanti gente che sono morto dentro il deserto, di fame, di sete. Ma quando sono entrato in Libia, loro mi hanno preso direttamente in cartiere. Sono dentro il cartiere libici, un mese, 2 settimane. Il terzo settimane ho avuto un'idea di scappare con 9 persone. Abbiamo creato un cosa perché noi siamo dentro un magazzino con 800 persone, 300 donne, 500 uomini, tutti africani. Aveva delle donne incinte, bambini, tutti i gente erano dentro. E abbiamo un bagno per 800 persone, un bagno e mangiamo una volta alla settimana, una volta al giorno. Abbiamo pagato questo, lui ha preso noi dentro un camione, ha messo un bash, qualcosa sopra noi, ha messo le galline sopra noi, perché se lui deve attraversare i checkpoint per andare in Tripoli e ha messo questa idea e noi siamo fortunati di arrivare in Tripoli, una città che si chiama Grigaras. Quando noi siamo arrivati lì, loro ti proteggono perché noi lavoriamo per pagare a loro di portare noi in Italia. Come noi siamo 122 che hanno pagato 800 euro, loro hanno organizzato una barca. La notte abbiamo preso la barca per venire in Italia. Venire in Italia è più facile di ritornare dietro. Se tu vuoi vivere, prendi la barca. Tu muori dentro l'acqua o arrivare in Italia perché non puoi ritornare. Arrivato in Sicilia il 28 febbraio 2016. Mio primo campo era in Saracusa. Loro mi hanno preso con 80 persone. Noi siamo arrivati in Milano. Quando sono arrivato in Milano, noi siamo in un campo di Croce Rossa in Bresso. Ho conosciuto un gruppo attivista che si chiama la Lambretta. Loro mi hanno fatto conoscere tante cose. Dopo ho conosciuto un altro gruppo di attivisti che si chiama Cantiere. Dopo il mio campo è finito perché ho fatto
2 volte commissione e loro mi hanno dato negativo e mi hanno detto di lasciare il campo. E adesso in Gambia c'è la democrazia e il governo italiano, come la giustizia ha detto, Gambia adesso ha la democrazia, noi non possiamo, i gambiani non possiamo avere asilo qua in Italia. Sono andato a scuola, ho fatto A1, A2, sono andato a fare un corso di steward e ho cominciato a lavorare allo stadio di San Siro. Dopo ho conosciuto mio amico, un amico che lavorava in un ristorante, ha conosciuto mio capo, era un avvocato, è un avvocato, l'ha conosciuto e mio capo l'ha detto, lui vuole una persona per lavorare per l'estate a sua casa. Sono venuto qua a lavorare un mese e l'ho spiegato che cosa è successo, non posso avere documenti perché loro hanno detto così così. Mi ha detto ok, ho lavorato un mese, sono ritornato in Milano. Quando è arrivata la crisi, la pandemia, non c'è più lavoro. E quando ho sentito la sanatoria, l'ho chiamato, mi ha detto ok. Quando loro hanno cominciato di fare la sanatoria, mi ha pagato il biglietto di venire qua e fare il lavoro di casa. Il peggiore che ho avuto è in Libia, quando un libi che mi ha preso sua pistola, mi ha sparato in mio piede, senza fare niente, perché loro hanno preso una donna per portarlo, per fare sesso con lui. Io ho rifiutato, ho detto no, non è, questo è un donna, ho litigato con questo libico e la notte ha aspettato fino il loro capo è andato, è venuto dentro il prigione, mi ha sparato con un pistola nel mio piede. Il momento, non c'è dottore, io ho fatto tutti da solo. La palla non ha toccato l'osso, è andato così e è venuto dall'altra parte. E ho preso una medicina naturale così dentro perché aveva un medicina che ho portato, l'ho fatto lì con una banda fino una settimana, 2 settimane ho cominciato a camminare normale. E il momento più bello di questa strada era quando noi abbiamo visto il nave venire a prendere noi dentro, perché noi non abbiamo, come ci dice, noi siamo dentro l'acqua senza sapere dove andiamo. Ok. Noi siamo così, andiamo così, noi sappiamo se c'è la terra di questa parte o di questa parte, non andiamo sempre. E quando la mattina alle 9 noi abbiamo visto una barca, una nave che veniva da noi e ho sentito il voce di questo, una persona dire attenzione, attenzione, noi siamo arrivati per salvare voi, noi siamo... Okay. Parlavo inglese, francese e ho visto la bandiera tedesco, ho detto, questo siamo salvati adesso. E cominciamo a ballare dentro il nave era rotto, l'acqua veniva dentro, ma dopo noi abbiamo dimenticato tutte queste cose, balliamo, siamo contenti, perché una persona che pensa alla morte e dopo vedi la luce, questo era il mio momento. Si pensa a questo, sono contento.